Abbiamo riversato all'interno della piattaforma Top questa sezione delle aste, ma non è soltanto il processo dell'asta, è tutto ciò che ruota all'interno di questo mondo. Ci siamo posti come coloro, ma non soltanto noi ci siamo posti come una squadra per dire: signori, a tutto campo avete questo e questo, ok? Quando il delegato sa che può avere noi al suo fianco, noi intendo tutti quanti noi, e chiaramente ci fa fare quelle operazioni, giustamente si creano quei rapporti fiduciari. La casa sta andando in asta, abbiamo trovato velocemente la sua intenzione di vendere, abbiamo trovato tramite il vostro collega l'acquirente, con fatica abbiamo intercettato il creditore, che non è più la banca ma è diventata una società terza, e quindi lo stiamo facendo arrivare ad una transazione. Vantaggi per tutti: per il debitore che non è più esecutato, cioè vuol dire che se lui oggi deve dare 205.000 euro alla banca fa un saldo e stralcio e quindi chiude la posizione in maniera tombale. L'acquirente è contento del servizio che ha trovato in agenzia, l'agenzia è super referenziata, acquistava, le faceva tanti appartamenti o situazioni e la rivendeva. Quella è un'operazione di post contenzioso, pre-contenzioso questa fase, contenzioso, post contenzioso. Ci dobbiamo far trovare preparati a questa situazione qui.